Il ritratto della modernità, dell'arte moderna è fatto da tre scultori principalmente, Rodin, il più importante, Medardo Rosso e Paolo Trubetskoy, e le due ultime sono italiani. Questo è un ritratto di un pittore molto conosciuto, Pierre Puvis de Chavannes, e Puvis de Chavannes è un amico di Rodin. Per questo ritratto Rodin ha voluto rappresentare Puvis senza abito, una proposizione molto moderna, e anche per mostrarlo senza tempo. Ma Puvis de Chavannes ha voluto essere con questa redingote per valutare il suo statuto sociale. Il ritratto è il risultato di questa lotta tra Rodin e Puvis de Chavannes. È interessante anche di vedere che la posizione del pittore è molto così, perché è la posizione che Puvis de Chavannes ha quando è su una sede. Dunque questo è veramente tipica di Puvis de Chavannes. E la modernità del ritratto è anche nel fare molto abbozzato della superficie, e si può vedere tutte le piccole pezzi di materia sul bronzo. Dunque, questa è un'opera di Medardo Rosso, tipica del piccolo gruppo delle sculture impressioniste. Primo c'è un ritratto, il ritratto del figlio di un industriale, e Rosso non riesce a ripresentarlo, e c'è la visione del bambino dietro una cortina che dona l'idea a Rosso di rappresentarlo così. Dunque c'è come un velo sulla pelle del bambino, e si può indovinare i tratti del bambino dietro questa cortina, e c'è come una visione molto pura, molto poetica anche di questo bambino, ma non si può riconoscere quello bambino. Ma l'importante per Rosso è di rappresentare il soggetto con il suo ambito. E questo è veramente lo scopo della scultura impressionista. Questa scultura è un capolavoro del Musée d'Orsay, è uno studio di nudo per la grande ballerina di Degas. La grande ballerina è la sola scultura esposta da Degas durante la sua vita. Si può vedere la grande modernità di Degas con la superficie che è molto vibrante, e anche nel viso, perché il viso è quello di una piccola bambina, non ancora una donna, e che è un po' curioso, un po' come un animale. Il viso non è idealizzato, è il viso di questa piccola ballerina che non era ricca, era un po' popolare. E questo ritratto è ispirato da una tela della moglie di Renoir giovane, e fu destinata a sua tomba. È una visione di sua moglie giovane, ideale. È interessante perché è in cemento, dunque un materiale molto sconosciuto in scultura, e il cemento ha colori. E per questo è una scultura molto unica. Questo giovane scultore, Richard Guinaud, che ha fatto tutte le sculture di Renoir, e era veramente le mani di Renoir, perché lo stile di Renoir si può vedere, si può riconoscere, ma Renoir non ha fatto nulla su questa scultura.